Al termine del giorno, o Sommo Creatore, vegliaci nel riposo con amore di Padre. Dona salute al corpo e fervore allo Spirito. La Tua luce rischiari le ombre della notte. Nel sonno delle membra resti fedele il cuore e al ritorno dell'alba intoni la Tua lode. Sia onore al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, al Dio trino ed unico nei secoli sia gloria. Amen. Gesù, luce da luce, sole senza tramonto, Tu rischiari le tenebre nella notte del mondo. In Te, Santo Signore, noi cerchiamo il riposo dall'umana fatica, al termine del giorno. Se i nostri occhi si chiudono, veglia in Te il nostro cuore. La Tua mano protegga coloro che in Te sperano. Difendi, o Salvatore, dall'insidie del male i figli che hai redenti col Tuo sangue prezioso. A Te sia gloria, o Cristo, nato da Maria Vergine, al Padre e allo Spirito nei secoli dei secoli. Amen.